Oggi vi porto a vedere Spilimbergo. Il nome di Spilimbergo deriva da una famiglia di conti originari della Carinzia, che si trasferirono nella zona nell'XI secolo. Ma il paese ha origini ben più antiche, che risalgono all'epoca dei Castellieri e a quella romana. Nei secoli Spilimbergo si sviluppò sia come piazzaforte militare, sia come centro economico. Il Duomo e altri edifici del centro storico risalgono alla fine del 1200. Nel 1420 la città seguì la sorte del resto della patria del Friuli, finendo sotto la Repubblica di Venezia. Nonostante varie vicissitudini, Spilimbergo riuscì a mantenere un elevato benessere economico, fino al 1797 e alla caduta della Serenissima. Sopravvissuta agli eventi dell'epoca napoleonica e di quella austriaca, nel 1866 passò al Regno d'Italia. Spilimbergo fu una delle città che venne devastata dal terremoto del 1976. Andiamo a dare un'occhiata. Questa era Spilimbergo, spero che vi sia piaciuta. Se avete altri posti da consigliarmi o che volete vedere, lasciate un commento sotto. Ci vediamo!